Sarei arrivato io, in vetta al sogno mio, come lontano ieri. Non c'è un fiore, malgrado nessuno lo annaffierà, mentre l'acqua la fiera e il segreto a morire andrà. Il poeta si strugge al ricordo di una poesia, questo tempo affamato consuma la mia allegria. Canto in fianco, pensando che un uomo si punta via, che il drogato è soltanto un palato di nostalgia. Che una madre s'arrende e un bambino non nascerà, che potremmo restare abbracciati all'eternità. All'eternità Eccolo qua, eccolo! Grazie! Eccolo il nostro Renato Zero! Vieni Renato, vieni, vieni! Grazie ancora di essere con noi! Buonissimo incontro in questa bellissima piazza di Sanremo! Grazie di essere qua! Io ecco sempre molto volentieri! Bene! Buonasera a tutti! E sono fiero! Hai deciso anche di regalarci un momento nuovo! Sì, io credo che sia il momento di fare ascoltare al pubblico la mia nuova produzione, che è una sinergia di anime, di pensieri, di idee, di cose che possono far assomigliare tutti quanti insieme e aggregarci... Il nuovo disco! Il disco nuovo, sì! Quindi una nuova canzone... Vorrei cantarvi un brano del mio nuovo disco, se permetti, è un'anteprima per tutti gli amici qua presenti... Un'anteprima per Sanremo Estate... Sì, qui! Qui! Prego! Qui... Renato, sei fantastica! Renato, sei fantastico! Sei stupendo, Renato! E' tornato Rino! Ma che grande! Un applauso a Rino! Grande! Ciao, Renato! Grazie, Renato! Grazie di questo incontro, eh! No, va bene! E' un'eredità tua, questo! Ciao, Sorci! Te l'ho presentato ieri sera, è un fan stega! Benissimo! Ora buono, però, perché Renato tuo deve cantare la canzone nuova dell'LP nuovo, va bene? Sei un mito! Ecco, controllati! La mia canzone nuova si chiamerà qui, prego maestro Amico, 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 amico Amico tuo, ma chi te pensa? Sono il tv paziente Ma che! Ma questo è pazzo! Mi sta a tirare la roba, eh? Rino, comporti! Rino, Rino! Conportati bene! Rino, me levo una scarpa, lo sai? No, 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 io so' buono Sei buono, sei buono Sai che Renato è buono No, sei bello nuovo Sai calmo, Rino, fammi cantare il pezzo nuovo Qui Prego maestro Qui Il carazzone! Il carazzone! ma ti schiacciasse ma se può portar via sta cosa... è possibile, qualcuno è in superficie d'ordine ma io devo cantare il mio pezzo nuovo ma lo so, ma battene ma richiudetelo no, no, non importa ecco, l'albero va bene quello lì l'albero va bene, mettetegli la corda al collo un po' di sapone, bravi adesso più su più su più su più su grazie di questo incontro grandi grazie c'eravamo proprio tutti ed eravamo davvero più belli e dico a voi a voi indifferenti a voi che non ci conoscete bene prestateci un sogno lasciateci ancora sperare affinché questa notte si eterna affinché sia una notte d'amore grazie grazie grazie